Atto vandalico al cimitero di Ancignano, frazione di Sandrigo. Ignoti hanno forzato il cancello di ingresso, rovinando anche la serratura e il sistema di chiusura e apertura automatica. Un fatto esecrabile che ha colpito in particolare una famiglia. Questo cimitero ha ormai 200 anni e le due tombe delle famiglie Toffanin e Pigato Stefani svettano per la loro forma a piramide. Chi ha commesso la violazione si è concentrato sulla prima delle due senza apparentemente asportare nulla, ma solo provocando danni in modo gratuito. La tomba della famiglia Toffanin alle mie spalle è quella che è stata vandalizzata all'interno. Il signor Ferdinando ha scoperto tutto ieri mattina, ovviamente un grandissimo dispiacere. Sono entrati dentro, hanno morso il sigillo della tomba e non so se hanno buttato qualcosa dentro nella tomba. Sul fatto indagano i carabinieri che sono stati immediatamente informati di quanto accaduto. Per il signor Ferdinando lo sconforto è grande. Mi trovo in un momento che l'Italia non va bene. Questo all'estero credo che non succeda, perché qua fanno colori nelle abitazioni, a casa loro non fanno queste cose. E non c'è ordine, non c'è disciplina, ci vorrebbe ancora la leva a fare. I militari imparano a essere educati e rispettare le persone. Il danno morale è incalcolabile per la violazione di un luogo sacro. Per quello materiale servirà un intervento di ripristino. Sistemare che il danno, vediamo cosa dirà il comune, anche perché è una cappella storica, vecchia. Noi abbiamo un'abitazione, anche quella che è molto importante, è dell'800.